Qui ci troviamo al Museo della Giostra di Bergantino, un museo che rappresenta il territorio perché qui vi è il distretto industriale della Giostra, perché qui in Alto Polesine ci sono degli spettacolisti viaggianti che ancora oggi viaggiano e quindi una cultura popolare che racconta molto di questa terra. Il Polesine ha dei paesaggi straordinari, è accompagnata dai due più grandi fiumi d'Italia, l'Adige e il Po, e qui possiamo trovare cultura, approfondimento delle tradizioni popolari, nonché un paesaggio bellissimo ancora poco antropizzato. E quindi l'invito è a visitare il nostro Polesine, a cogliere le particolarità di questa terra veramente straordinaria. Questo è un progetto che è stato fortemente voluto da una parte dei comuni della Polesine che vanno dalla zona del Bergantino con il suo gruppo delle giostre in questo senso fino al Delta del Po. Il nostro diventerà un turismo slow che secondo me è molto importante e dove le persone potranno veramente rilassarsi. La nostra economia del territorio è basata appunto sul turismo, ma è basata principalmente sull'attività di pesca. Attività di pesca che è l'attività primaria. Noi sul nostro territorio operano circa 2000 addetti in questo settore e muove sicuramente tantissimi affari. Abbiamo un consorzio che fa oltre 40 milioni di fatturato e vivono più di 1500 pescatori che vivono con le cozze e con le vongole. Questa occasione è quella di far conoscere un territorio, di promuoverlo al di là dei ristretti confini provinciali per costruire una grande occasione di visitazione e di trasferimento di turisti qui in Polesine. Direi che visitarlo anche in bicicletta attraverso quelle che sono le piste ciclabili che costeggiano l'area del Po ma tutto il territorio, passando anche in un territorio fortemente costellato da insediamenti come ville estremamente importanti, rappresenta una vera occasione di conoscenza anche di un territorio affascinante dove il rapporto tra uomo e natura ha caratterizzato in modo forte la vita e l'esistenza della popolazione polesana.